Nuova minaccia per il paesaggio del Friuli Venezia Giulia. Ai comuni interessati, si tratta di Pulfero, Torreano, Moimacco, Cividale e San Pietro, è arrivata una PEC da parte della società milanese Ponente Green Power, attraverso la quale si comunica l'installazione di 4 pale eoliche sul crinale del Monte Craguenza. Dei mostri di 200 metri di altezza e 160 metri di diametro, paragonabili ad un condominio di 70 piani. Giusto per rendere l'idea, queste pale potrebbero essere viste addirittura dal Golfo di Trieste. Il tutto nel mezzo del verde friulano, con un impatto devastante per il territorio, considerando anche che ci sarebbero cavidotti interrati lunghi 15 chilometri. I comuni ora si stanno muovendo per provare a trovare la documentazione necessaria per bloccare questo progetto, ma ci sono solo 30 giorni di tempo. Si partirà chiedendo un supporto alla regione. Il piano paesaggistico regionale chiaramente prende le mosse dal piano urbani, che prevede la tutela delle aree boschive, la tutela dei corsi d'acqua, ma non prevede la tutela delle radure. Le ricadute economiche di una opera di questo tipo qua sono assolutamente evidenti, anche perché tutto quello che i comuni dell'area qua delle Valli del Natisone hanno fatto per quello che attiene al turismo di prossimità nella mobilità lenta, vengono vanificate evidentemente dalla installazione di opere che oltre a incidere su biodiversità, perché adesso potremo entrare in campi infiniti, parliamo di aquile, parliamo di grifoni, parliamo di tantissime specie animali. Da qui, di fatto, quindi la speranza da parte dei sindaci di riuscirsi a unire per bloccare questo progetto. Beh, naturalmente dobbiamo essere fiduciosi, perché l'attività è sostenuta soltanto nel momento in cui ci si crede davvero, per cui rispondo che sono ottimista sul fatto che questo progetto non veda la luce, quantomeno non in questi termini. Ecco, questo è molto importante da sottolineare, perché appunto l'impatto è notevole e va anche contro quello che è la logica per la quale noi abbiamo sempre operato a difesa del territorio. Ha detto giustamente, ne verrebbe compromessa la vocazione turistica delle nostre valli. Ci siamo subito uniti come sindaci, abbiamo cercato un attimino di capire, io mi sono riservata anche con loro di far istruire la pratica e fare tutte le verifiche con il mio ufficio tecnico, che comunque ha già incominciato a lavorare, mi ha già dato molte informazioni, e noi vorremmo che questo discorso venisse allargato anche a tutti i comuni limitrofi.